Traveggiamoli! Trappiato nemico danneggiato! Versaglio acquisito! Cambio obiettivo! Li abbiamo danneggiati! Un razzato nemico danneggiato! Li abbiamo danneggiati! Un razzato nemico danneggiato! Un razzato nemico danneggiato! Un намico danneggiato! Ramos! E' rimbalzato! Non l'abbiamo bucato! Brazzato nemico danneggiato! Ma il corpo! L'abbiamo preso! Cingolo sistemato! Muoversi! Pronti al fuoco! Cerchiamo un altro bersaglio! M cerchiamo un'altra volta! Perchiamo un'altra volta! Sprechiamo un'altra volta! Stavvic Imperial! La mia cadena è avistica! Questa è iniziata! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! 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 L'abbiamo preso!